Rimane in movimento, per un dettato logico, la ruota col suo cigolio esistenziale aperto all'oblio, nel cieco labirinto ignorato, tu sospinto non in grado di scongiurare un'altra morte, che la vita in frantumi esorta, spazi eterni sognanti dell'atomo ad accogliere l'anima nel suo sforzo conoscitivo dell'acuto senso cosmico che determina la soluzione, lo scacco profondo del volgere in definitiva assenza, evocativa, seppur contaminata, dal rendersi stagione già trascorsa, vento schiarito, muto, senza prode.